Ebbene sì, visto che i capelli sono lunghi c'è bisogno del cappello, ma tra poco li taglieremo. Allora, ragazzi, riparliamo di Camo Studio per iPad. Siamo qua in un secondo video dove vi dimostrerò come è possibile registrare, ovviamente, un video, tutorial o qualsiasi cosa solamente con il vostro iPad, dall'M1 in poi. Ovviamente verrà quello che verrà, perché ovviamente abbiamo solamente due punti di ripresa, una è la fotocamera anteriore del nostro iPad e l'altra è posteriore, quindi ok, bisogna un po' giostrarsi per adesso, perché poi ovviamente in un altro video vedremo come utilizzare una camera esterna, un iPhone esterno. Due precisazioni: l'intro l'ho registrato ovviamente con il banchetto da studio Roland, perché quello che vedrete sarà un pochino più scarsino, sicuramente come illuminazione, perché ha due piccoli difetti Camo Studio. Il primo sicuramente è quello della mancanza del blocco dell'esposizione, quindi quello bisognerà farci ovviamente un po', come dire, avere un po' pazienza. Speriamo che diciamo, lo inseriscono presto, ovviamente dentro il Camo Studio per iPad. Il secondo, che vi anticipo già, è la sincronizzazione audio tra una camera esterna, un iPhone, un Android, perché è uscito anche camera per Android, con la sincronizzazione audio, quindi quello bisogna starci un po' attenti. Ovviamente non lo vedremo qua, ma in una terza puntata vedremo come affrontare questo problema. Innanzitutto vi lascio il video, ci vediamo dopo. Cosa vi faccio vedere e vi faccio, come dire, introduco all'utilizzo degli accessori che potremmo utilizzare per utilizzare Camo Studio con iPad. Ovviamente se avete un hub, un docking per l'M1, potete utilizzare tranquillamente un microfono USB, quindi USB-C o USB, per avere ovviamente l'audio più performante di questo che sto avendo io col microfono interno dell'iPad, anche se poi possiamo sopprimere tutto quello che vogliamo, però ovviamente l'audio è meno performante. E poi possiamo utilizzare ovviamente microfoni wireless per avere ancora l'audio più presente, visto che li appiccichiamo sopra il petto, quindi siamo a posto. Poi cosa ci serve? Un paio di cuffie, perché ovviamente possiamo andare anche a fare il monitoring dell'audio che sta entrando nel nostro Camo Studio. E io ovviamente utilizzerò il mio mixer della Roland, il VCR01, che utilizzo per il tutorial che vedete sul canale, per agganciare proprio il microfono, che ho sempre, quello che praticamente non funziona mai nessuno, ma a me funziona ancora per fortuna, quindi utilizzerò quello. E quindi vi farò vedere ovviamente adesso l'aggancio del microfono, ok, diciamo l'esterno, il mixer esterno, per farvi vedere ovviamente come si aggancia qui sul pannello del mio Camo Studio. Prima di iniziare a farvi vedere le scene devo riprendere, ovviamente devo fare lo screen recording, perché non posso fare ovviamente la registrazione interna Camo Studio e poi farvi vedere, vabbè, ok, questi problemi miei e non sono problemi vostri. Una cosa, ho scoperto di nuovo l'acqua calda, ovviamente se volete utilizzare un dispositivo esterno per l'audio, un mixer, un microfono che abbiamo visto prima, questo qui, prima di lanciare Camo Studio dovete inserire ovviamente il dispositivo, il mixer o il microfono, collegarlo al vostro iPad, e così, ok, viceversa, uscite, ovviamente spegnete, sbloccate, cancellate, rompete Camo Studio, praticamente uscite da Camo Studio ma chiudendo l'applicazione, scherzi a parte, e scollegate ovviamente il vostro dispositivo e qui dovrebbe tutto funzionare. Infatti vedete qua abbiamo l'USB che funziona perfettamente.
Allora, siamo pronti per andare a creare le nostre scene, le 3 scene che serviranno a noi per fare questo piccolo tutorial. Poi ovviamente si può estendere il tutto a camere esterne come iPhone 13, iPhone 11, iPhone 12. Non credo che supporti l'XS e tutti questi no, fa da telecamera, ma non supporta quello che vedremo, tipo questo. Beh, ok, quindi andiamo a vedere innanzitutto come creare le scene. Allora, mi servono 3 scenette. La prima è questa che vedete, però se vado a fare più e vado a fare scena e vado a dargli un nome ovviamente e vado a fare submit, cosa succede? Viene restituita una scena che forse in precedenza avevo usato oppure default, adesso non lo so. Quindi niente paura, vado nella prima camera da letto, ovviamente, vado a dormire perché sono stanco, vado qua e vado a eliminare brutalmente, a spegnere la videocamera posteriore. Poi che faccio? Faccio 2 tap sulla telecamera anteriore ed ecco qui, sono a tutto schermo. Oppure potete fare tasto destro o tasto lungo per andare a arrangiare, ok, arrangiare, fare un arrangiamento dove volete del vostro diciamo della vostra ripresa e anche posizionarla dove volete, ok? E qui è tutto chiaro, chiaro come 7up. Allora adesso andiamo in telecamera 2 e cosa possiamo fare? Possiamo andare ovviamente a togliere il background, questo brutto background che c'ho dietro, fare replace e apparirà già un background che ho messo in precedenza, quindi si muove la stanza e non è la mia stanza questa, ragazzi, non è la mia stanza. Poi ovviamente più luce c'è, più il contorno viene meglio, capelli corti, barba niente, quindi se avete tutta una cosa tranquilla, lo scontorno viene meglio. Ma come facciamo? Se non mi piace questo background, cosa faccio? Vado qua sotto, vedete qua, questa voce qua, choose background, qua ho tutti i background che ho caricato in precedenza, anche immagine 1 e immagine 2, diciamo sarebbero quelli che magari sono più usati, e vado invece qua a fare anche il green screen, cioè vado qua a caricare, ovviamente abbiamo visto l'altra volta, o un background dalla libreria, la facciamo adesso, oppure possiamo prendere una cosa esterna, sia da libreria che da file. Andiamo qua, catapultiamo ovviamente nel background, ok, qui ci sono le stesse categorie, abbiamo visto nei favorite, ovviamente tutte queste cose qua, ok, e scelgo un background diverso, scelgo questo, vado in re e talchi il mio background nuovo, eccolo qui, ciao ciao, sono a New York, vi parla Ruggero Orlando. Quindi capite che strumento potente che è, a parte che non ha l'esposizione del blocco, ce la faremo una ragione, però guardate che bellezza. Poi possiamo aggiungere tutti gli elementi che vogliamo, quindi abbiamo un sacco di cose. Adesso facciamo questo semplice e poi faremo una cosa più complessa quando applicheremo una camera. Adesso andiamo di nuovo su più, ovviamente se vado a fare una scena nuova mi restituisce di nuovo la stessa cosa, ok? Quindi submit, vedete che fa lo stesso, ok? Però questa potrebbe andare bene per dopo. Quindi cosa faccio adesso? Vado nella camera 2 che ci sono già e vado a spegnerla brutalmente, quindi ho già la scena posteriore, però ovviamente non è che è tanto grande come visione. Allora cosa faccio? Vado qui e dove si può vado a mettere ovviamente ultra wide ed eccolo qui, ultra wide, tutto il casino dietro, ultra wide, quindi posso far vedere bene un oggetto. Ecco qui il telecomando della luce, spengo e accendo, quindi capite che possiamo fare questo movimento. L'ultima cosa che dobbiamo creare è questa, è la posizione ovviamente di tutte e due telecamere, frontale e posteriore. Quindi telecamere tutte, ma qua ci abbiamo già pronto. Poi possiamo spostare questa dove vogliamo, ok, ma ho fatto vedere, no? Anche qua possiamo arrangiare dove vogliamo, quindi vedete qua, ok, in basso, in alto, destra, sinistra, quindi guardate che meraviglia, potete fare quello che volete. Adesso però nella prima camera che riguarda il background vado a mettere anche qui l'ultra grandangolare. Quindi che succede? Abbiamo tutto questo già pronto, ma non finisce qui, perché adesso vado qua
a fare dentro qui dove sono tutti i template, tutti questi template pronti, e vado a inserire col tasto destro lungo i template dentro favorite. Ok, vado qua, faccio anche qua la stessa cosa, favorite, vado qua e faccio anche qua la stessa cosa. Tornando indietro vi faccio vedere cosa posso fare. Ok, torno in re, ok, torno indietro, e quando vado adesso qua sotto posso scegliere cosa visualizzare. Vedete all, posso scegliere diciamo nella banda, diciamo nel open, non mi viene in mente niente, nella libreria che adesso visualizzerò sullo schermo, quella istantanea, posso scegliere di vedere i favoriti. Quindi se vado adesso a tirare su, vedete che vedo i miei favoriti. Cosa posso fare a questo punto? Posso dire, oh che bello, che bello, che bello, abbiamo questo l'ombrello, quindi possiamo fare così. Oh, vado a vedere, prima di tutto devo imparare la posizione, tutte queste, ok? C'è un altro, vedete, c'è un altro favorito in serie, quindi posso dire, cambiamo background, ecco là, non c'è più. Non c'è più perché l'ho cancellato, una brutta figura. Vabbè, posso fare così. Ecco, intanto vi faccio vedere che facendo tasto destro posso andare a togliere da favorite. Ok, quindi abbiamo solo questo. Quindi, imparata la posizione di questi, quindi tutte e frontale, cosa vado a fare? Vado a switchare. Allora, vi faccio vedere questo prodotto. Tac. Ok? Questo sfarfallio che vedete nella registrazione non viene. Vabbè ragazzi, allora vedete me e vedete il prodotto adesso, ok? Quindi possiamo fare questi cambi. Una piccola appunto, è uscito un accessorio, se avete visto, dell'Elgato proprio per iPad Pro e per Camo Studio per iPad. Solamente ragazzi che costa 99 euro. Adesso io non è che morirò di fame se lo acquisto, però sinceramente poi non usandolo mi sembra un acquisto inutile, e ho chiesto all'Elgato, ovviamente umilmente, visto che sono in contatto con Rencubate da tanti anni, che mi ha dato sempre pacchetti gratuiti per provarli, se si mettono una mano sul corazon e mi danno questo accessorio, e vediamo un po' se lo posso portare sul canale. Se non sarà così magari lo acquisterò, ragazzi, cosa volete dire? Per voi questo è basta, mi raccomando, basta. Quindi adesso non ci resta che andare a fare una prova per farvi vedere che ovviamente lo sfarfallio non c'è nella registrazione, quindi andrò a registrare un video e lo vediamo insieme, ovviamente. Allora, siete pronti per andare a vedere cosa ha prodotto la registrazione? Vi ricordate di questi microfoni della Lucco? Molto bello il cofanetto, perché praticamente è un power bank, no? Che ricarica. Ecco, avete visto, c'è un momento diciamo di questo sfarfallio, però ovviamente i microfoni wireless che sono qua dentro, quindi ragazzi, tanta roba, tantissima roba. E la cosa bella è che abbiamo due microfoni wireless che vanno ovviamente puntati. Ecco, ovviamente si vede le dita che punto sullo schermo, e questo vabbè, ovviamente non si può fare nulla. Alla camicia, quindi una cosa molto molto bella, è molto molto bella e simpatica anche. Beh, diciamo che non è male, non è male. Allora, cosa ne pensate di questo Camo Studio? Secondo me è perfetto sicuramente per fare dirette, quello sicuramente. Avete visto, non c'è tanto sfarfallio nel video che produce. Un'altra cosa interessante, se avete una tastiera con Command R lanciate la registrazione, Command R ovviamente spegnete la registrazione, cioè arrestate la registrazione. Io trovo interessante come applicazione. Ho un fischietto, ho sentito, solamente che a mio avviso la mancanza diciamo dell'esposizione che si possa bloccare è un po' una cosa controproducente per i video che vengono fatti tutorial, ok? Perché bisogna ovviamente andare a questa esposizione, bisogna bloccarla, perché questo chiaroscuro è ovviamente antipatico. Però diciamo che tutto sommato si può fare qualcosa, avete visto, con un dispositivo solo, parliamo di un solo dispositivo. Quindi cosa dire, se vi piace questo, cioè se avete un dispositivo solo,
ovviamente uno si arrangia. Poi vedremo nel prossimo video come agganciare una videocamera esterna, un iPhone esterno, vedremo i pro e contro dell'audio labiale non sincronizzato o no e altre cose. Intanto vi ringrazio per aver visto questo video fino in fondo e ovviamente se volete condividetelo con i vostri amici che forse potete dar loro una mano a capire bene come funziona questa applicazione nelle mie umili possibilità. E in ultimo ragazzi, dai, arriviamo a 5.000, su, che qua andiamo troppo a rilento. No scherzo, andiamo abbastanza veloci, quindi va bene così. Però iscrivetevi al canale, azionate la campanella se volete ricevere le notifiche dei video che posterò. E con questo è tutto, ci vediamo da New York la prossima volta.